imparato a dipingere nel buio. Questo nuovo album è repentino, anche se esce a 10 anni dal mio ultimo disco di inediti. Paolo Vallesi parla del suo nuovo lavoro, che uscirà fino a ottobre, anticipato dal singolo Il bello che c'è. Dopo 10 anni uno penserebbe, essendo 12 canzoni, che ne ha scritte una l'anno. In realtà è un frutto di un lavoro molto estemporaneo, capitalizzato negli ultimi 6 mesi, proprio quando secondo me, secondo le persone che hanno lavorato con me, abbiamo trovato una chiave per farlo. Insomma, ha avuto, diciamo, un tempo di gestazione molto lungo, ma una realizzazione molto veloce. Nell'album, che sta per uscire, c'è una collaborazione con Enrico Ruggeri, che ha scritto il testo di Respirare, e un altro con Rino Gattuso. Credo che far cantare Ringhio Gattuso, ma che non canta come quando fanno i cantanti, sai, queste operazioni di beneficenza, fanno finta, no, fa proprio il cantante, è anche bravo. Insomma, credo che questa sia un qualcosa di molto particolare. L'amicizia e collaborazione con Gattuso nasce da una virgola purtroppo meno felice, ma altrettanto profonda, perché un grande portiere che è stato del Milan degli anni 80, che si chiamava Andrea Pazzaglie, oltre ad essere stato un grande calciatore, aveva proprio il pallino della composizione, e siccome abitava vicino a casa mia, praticamente ogni mattina, con un entusiasmo che gli riconoscevo veramente fenomenale per una persona non professionista, veniva a farmi ascoltare tutte le canzoni che scriveva, e lui aveva scritto questa canzone dal titolo Il cantante e il calciatore, con il suo sogno di poterla cantare insieme a me. È una cosa che in realtà non è mai stata fatta, e poi niente, dopo che sono rimasto in contatto con la sua famiglia, siamo riusciti a dare un senso a questo sogno che lui aveva. La prima persona che mi è venuta da contattare è stato proprio Ringhio Gattuso, perché all'epoca lui giocava nelle giovanili del Milan, lo conosceva. Nell'album è veramente un cameo, un qualche cosa di diverso, ma è un saluto a una persona a cui tengo molto.